pezzo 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 punto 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 svegliare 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 largo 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 giù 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 ragazza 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 colpire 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 aria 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 ponte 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 lato ponte ponte aria passaggio passaggio ponte ponte motore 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 indossare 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 nave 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 persone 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 saltare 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 pace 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 tanto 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 tetto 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 troppo say aperto motore motore indossare indossare nave persone persone saltare saltare pace pace tanto tanto tetto tetto ospedale ospedale aperto aperto tutti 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 bere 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 bene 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 uovo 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 ORO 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 ESSO SO SO QUALUNQUE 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 ADERIRE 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 PUNTO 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 CUCINA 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 TUTTI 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 UO UOVO ORO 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 TUTTI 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 TAVOLO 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 MALE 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Contare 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 Deve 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 Sud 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 Cittadina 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 Memorizzare Memorizzare Godere Godere Zio Zio Tavolo Tavolo Male Male Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Contare Contare Deve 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 Sud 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 Cittadina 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 Cielo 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 Esercizio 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 Modificare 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 Calcio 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 Ma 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 Venire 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 Stella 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 Sentire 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 Parimento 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 Sinistra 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 Cielo Cielo Esercizio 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 Modificare Modificare Sinistra Cielo Cielo Calcio Calcio Io Mal Vite Venire Stella Stella Sentire Sentire Pavimento Pavimento Sinistra Sinistra Spesso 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 Diapositiva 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 Radio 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 Strada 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 Morbido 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 Violino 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 pazzo pronto cucchiaio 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 banca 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 spesso spesso diapositiva diapositiva radio radio strada strada morbido morbido violino pazzo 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 banca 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 catturare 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 diario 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 dopo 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 domanda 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 pino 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 tigre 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 raccontare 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 est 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 tahu tavola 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 catturare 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 diario Diario Il giro Il giro Dopo Dopo Domanda Domanda Pino Pino Tigre Tigre Raccontare Raccontare Est Est Tavola Tavola Rifiuto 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 Parete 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 Piazza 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 Maniglia Maniglia Arrabbiato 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 Piazza Piazza Tirare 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 disco al di sopra di perdere diventare diventare rifiuto parete piazza piazza maniglia arrabbiato tirare disco disco al di sopra di al di sopra di perdere perdere diventare diventare tè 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 la minestra regina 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 signore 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 cucinare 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 giorno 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 guerra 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 sporco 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 pia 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 gruppo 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 tè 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 la minestra minestra la minestra la minestra regina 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 signore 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 cucinare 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 giorno giorno guerra guerra sporco sporco piede gruppo gruppo cestino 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 morto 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 insalata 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 mettere riso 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 muta muta per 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 dimenticare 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 bandiera raccogliere cestino morto insalata mettere riso riso dimenticare bandiera bandiera raccogliere raccogliere tubo pomeriggio morire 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 destra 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 storia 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 posta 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 grasso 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 tra giocare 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 tubo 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 s posta posta grasso tra tra giocare giocare anno anno cerchio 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 aiuto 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 amico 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 magro età toccare toccare francobollo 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 Ascolta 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 Hanno Hanno Cerchio Cerchio Aiuto Aiuto Amico Amico Magro Magro Lei Lei Età Età Toccare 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 Francobollo Francobollo Ascolta Ascolta Servizio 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 Bicchiere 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 ghiaccio lezione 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 capelli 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 esempio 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 per esempio grido sala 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 bottiglia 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 servizio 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 bicchiere bicchiere ghiaccio ghiaccio lezione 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 capelli capelli e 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 stazione stazione grido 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 e e e e e bottiglia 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 arancia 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 corso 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 essere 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 mostrare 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 trascorrere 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 campana campana a ritorno manifesto nord spiaggia arancia corso essere essere mostrare mostrare trascorrere trascorrere campana campana ritorno ritorno manifesto manifesto nord nord fritta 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 cartello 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 dietro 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 a vincere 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 sotto sotto ancora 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 vapore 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 pm sorriso sorrisi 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 ritorno rompere corpo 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 fretta cartello cartello dietro a dietro a vincere vincere sotto sotto ancora ancora vapore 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 sorriso sorridere sorriso sorridere rompere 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 corpo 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 collina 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 occupato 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 libro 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 odore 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 centinaio centinaio lieto lieto mattina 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 volare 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 riempire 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 grande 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 collina occupato libro odore centinaio centinaio lieto lieto mattina mattina volare volare riempire riempire grande grande nascondere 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 famoso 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 vendere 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe imparare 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale Gruppo musicale, Fumo, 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 Telecamera, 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 Alto, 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 Inchiostro, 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 Nascondere, Nascondere, Famoso, Famoso, Vendere, Vendere, Compagna di classe, Compagna di classe, Compagna di classe, Imparare, Imparare, Gruppo musicale, Gruppo musicale, Gruppo musicale, Fumo, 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 Telecamera, Telecamera, Alto, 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 Inchiostro, Inchiostro, Lento, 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 davanti, Davanti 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 Dare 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 Verdura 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 Lavoro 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 Scarba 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 Leone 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 Bambino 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 Sciopero Sciopero Quello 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 Davanti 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 Dare Dare Verdura Verdura Lavoro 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 bambino sciopero quello corto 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 genere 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 perdere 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 uccidere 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 poco piscina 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 vecchio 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 spingere po spingere giocattolo frutta corto genere perdere uccidere uccidere poco piscina piscina vecchio vecchio spingere spingere giocattolo giocattolo frutta frutta vedere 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 contento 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 qui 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 biblioteca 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 lago cervo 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 guarda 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 sposa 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 buio buio nastro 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 vedano vedero vedero potno screenshots la parola participato Biblioteca Lago Lago Cervo Cervo Guarda Guarda Sposare Sposare Buio Buio Nastro Nastro Padre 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 Cura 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 Sinoa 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 Musica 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 Gratuito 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 Moneta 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 Perdono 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 Prima colazione. Camera. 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 Panchina. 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 Padre. Padre. Cura. Cura. Fino a. Fino a. Musica. Musica. Gratuito. Gratuito. Moneta. Moneta. Perdono. Perdono. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Camera. Camera. Panchina. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. crema pietra pietra aereo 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 pagare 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 notizia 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 stampare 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 rotolo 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 atto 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 mese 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 escursioni a piedi crema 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 pietra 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 aereo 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 pagare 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 notizia notizia stampare stampare rotolo rotolo atto atto mese mese caffè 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 come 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 lui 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 facile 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 banana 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 ragazzo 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 tenda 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 restare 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 stares classe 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 fino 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 caffè caffè come come lui lui facile facile banana banana ragazzo ragazzo tenda tenda restare restare class f classe fino fino amore amore Amore. Amore. Cuore. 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 Viaggio. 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 Questo. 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 Spiacente. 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 Perno. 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 Stanco. Taxi. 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 Giallo. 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 Sicuro. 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 Amore. Amore. Cuore. Cuore. Viaggio. Viaggio. Questo. Spiacente. Spiacente. Perno. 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 Stanco. Stanco. Taxi. Taxi. Giallo. Giallo. Sicuro. Sicuro. Odiare. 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 Appartamento. Apartamento. Appartamento. Apartamento. Barca. Barca Forma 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 La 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 Squadra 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 Scrivonia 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 Pratica Pratica Dritto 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 Odiare Odiare Azienda Azienda Agricola Azienda Agricola Appartamento Appartamento Barca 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 Forma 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 La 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 Scrivonia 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 Dritto Dritto Aeroporto Aeroparto Aeroporto Aroporto candela luna stupido sedia sedia luce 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 rendere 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 pastello pastello in ritardo in ritardo in ritardo alluno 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 aeroporto aeroporto candela candela luna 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 stupido stupido sedia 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 luce luce rendere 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 pastello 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 in ritardo in ritardo alluno alluno avere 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 luce veloce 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 bastone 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 soffitto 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 copia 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 notte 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 una volta una volta una volta una volta fiume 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 vestito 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 a olio Olio Avere Veloce Veloce Bastone Soffitto Copia Copia Notte Notte Una volta Una volta Fiume Fiume Vestito Vestito Olio Olio Altro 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 Danza Danza Piccolo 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 Pionoforte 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 Astuce Fatto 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 Scorso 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 Trasportare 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 Altro Altro Danza Danza Piccolo Piccolo Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Pionoforte Pionoforte Città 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 Astuccio Astuccio Fatto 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 Scorso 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 Tulipano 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 Stagione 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 In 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 eccitare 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 pollo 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 giardino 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 mai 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 negozio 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 tempo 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 tulipano tulipano lotto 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 stagione stagione in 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 eccitare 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 pollo pollo giardino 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 tempo tempo dove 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 angolo angolo угol angolo angolo televisione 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 accanto domani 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 bruciare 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 tenere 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 benvenuto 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 cassetta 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 ciao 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 dove dove angolo televisione televisione accanto accanto domani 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 bruciare bruciare tenere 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 benvenuto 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 cassetta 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 ciao ciao le scale le scale le scale le scale spazio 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 gamba gamba hotel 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 torta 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 buco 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 guanto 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 simpatico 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 Combattimento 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 Compleanno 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 Le scale Le scale Spazio Spazio Gamba Gamba Hotel Hotel Torta Torta Buco Buco Guanto Guanto Simpatico Simpatico Combattimento Combattimento Compleanno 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 Ogni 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 fa fa uomo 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 dire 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 cancello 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 campo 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 poi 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 picora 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 Pecora I soldi I soldi I soldi I soldi Dente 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 Ogni Ogni Fa Fa Uomo Uomo Dire Dire Cancello Cancello Campo Poi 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 Pecora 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 Dente Dente Cibo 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 Molti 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 Scimmia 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 Vicino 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 Autobus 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 Fissare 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 Noi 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 Maiale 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 Occhio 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 Finire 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 Cibo Cibo Molti Molti Scimmia Scimmia Vicino Vicino Autobus Autobus Fissare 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 Noi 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 Maiale Maiale Occhio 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 Finire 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 Orso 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 Dispessore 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 Capire Taglio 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 Piace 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 Foglio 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 Parlare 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Centro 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 Correre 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 Orso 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 Dispessore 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 Capire Capire Taglio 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 Parlare. Che cosa? Che cosa? Centro. Centro. Correre. Correre. Ottenere. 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 Blu. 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 Bene. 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 Maglione. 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 Ristorante. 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 Sapone. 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 Insegnare. insegnare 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 pensare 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 Tubo flessibile Chi? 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 Ottenere Ottenere Blu Blu Bene Bene Maglione Maglione Ristorante Ristorante Sapone Sapone Insegnare Insegnare Pensare Pensare Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Chi? Chi? Melone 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 Pianta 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 immagine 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 colore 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 palla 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 re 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 solito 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 squillare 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 volere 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 Genitore. Melone. Melone. Pianta. Pianta. Immagine. Immagine. Colore. Colore. Palla. Palla. Re. Re. Solito. Solito. Squillare. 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 Volere. Volere. Genitore. Genitore. Pulito. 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 Casa. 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 Porta. Porta. porta porta silenzioso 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico ricco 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 doccia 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 carne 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 bisogno bisogno casa casa porta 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 silenzioso silenzioso l'ambulismo tempo tempo il tempo il tempo te l'ambulismo riva riva Doccia Doccia Ovest Ovest Carne Carne Bisogno Se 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 Uva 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 Lampada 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 Ligna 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 Mille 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 Paio Lettera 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 Malato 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 Vero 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 Supermercato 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 Mercato. Sè. Sè. Uva. Uva. Lampada. Lampada. Legna. Legna. Mille. Mille. Paio. Paio. Lettera. Lettera. Malato. Malato. Vero? Vero? Supermercato. Supermercato. Mangiare. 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 Vacanza. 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 Pioggia. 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 Caldo. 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 Burro. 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 Ridere. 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 risposta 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 zucchero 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 latte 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 indirizzo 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 mangiare mangiare vacanza vacanza pioggia pioggia caldo caldo burro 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 ridere ridere risposta risposta zucchero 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 latte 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 indirizzo indirizzo tiro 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 mercato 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 finestra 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 Molto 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 Basso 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 Dolce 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 Fragola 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 Lavaggio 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 Elenco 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 Modo Tiro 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 Mercato Mercato Finestra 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 Molto Molto Basso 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 Odllo Basso Falcone Fragola Falcone Molto non Lavaggio Elenco Elenco Modo Modo Settimana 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 Potrebbe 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 Aspettare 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 Bagno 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 Menzugna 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 Specchio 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 Ala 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 Medico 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 Gallina Acquistare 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 potrebbe aspettare bagno menzogna specchio ala medico gallina acquistare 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 su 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 tempio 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 scemo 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 parco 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 pulsante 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 battere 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 nota rosso rosso freddo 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 giovane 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 su su tempio tempio scemo scemo parco pulsante pulsante battere battere nota nota rosso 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 freddo freddo giovane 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 fiore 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 debole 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 animale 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 Presente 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 Scusa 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 Guidare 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 Fermare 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 Nome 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 Disegnare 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 Adesso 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 Fiore Fiore Debole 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 Animale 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 Presente Presente Scusa Isle Scusa Isle Suasi Scusa nome disegnare disegnare adesso fortunato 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 metropolitana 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 filma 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 costruire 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 patata sorpresa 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 dio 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 tasca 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 grigio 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 nazione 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 fortunato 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 costruire costruire patata patata sorpresa sorpresa dio dio tasca grigio nazione zia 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 linea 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 pranzo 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 comporre fresco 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 copertina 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 pomodoro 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 dormire dormire figlio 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 tazza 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 zia zia linea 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 pranzo pranzo pomodoro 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 problema problema giro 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 non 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 pesante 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 incontrare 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 mossa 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 uccello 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 pochi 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 Ombrello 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 Problema Giro Giro Non Non Pesante Pesante Incontrare Incontrare Mossa Mossa Uccello Uccello Pochi Pochi Cappotto Cappotto Ombrello Ombrello Letto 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 Metro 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 Número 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 Oggi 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 Tanto Entre dal Scuola scuola inizio inizio letto metro numero numero oggi oggi nero camicia camicia sognare sognare a partire dal a partire dal scuola scuola inizio inizio palloncino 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 tamburo tamburo suono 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 figlie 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 scatola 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 cappello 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 razzo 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 dollaro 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 villaggio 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 Nel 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 Palloncino Palloncino Tamburo Tamburo Suono Suono Figlie Figlie Scatola Scatola Cappello Cappello Razzo Razzo Dollaro Dollaro Villaggio Villaggio Nel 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 Notare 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 Calendario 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 Luminosa? Hanaterà. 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 Provare. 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 Montagna. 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 Grazie. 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 Sole. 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 Cavallo. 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 Si. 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 Notare. Notare. Calendario. Calendario. Luminosa. Luminosa. Hanaterà. Hanaterà. Provare. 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 Montagna. Montagna. Grazie. Grazie. Sole. Sole. Cavallo. Cavallo. Si. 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 Fratello. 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 In giro. In giro. Conoscere. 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 Carta geografica In profondità In profondità Dovere Acqua Acqua Alcuni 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 Condurre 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 Fratello Fratello In giro Conoscere Conoscere Carta geografica Carta geografica In profondità In profondità Dovere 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 Acqua Acqua Taglia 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 Alcuni Alcuni Condurre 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 Nonna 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 Conservare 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 Divertimento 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 Giungla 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 Turno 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 Borsa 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 Donna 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 Arcobaleno Arcobaleno A buon mercato Arrivo Arrivo Nonna Conservare Divertimento Divertimento Giungla Turno Turno Borsa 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 Donna Donna Arcobaleno Arcobaleno A buon mercato A buon mercato Arrivo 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 Matita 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 Isola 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Delfino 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 Dizionario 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 Milione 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 Piano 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 quando matita matita isola isola polizia polizia il prossimo il prossimo delfino delfino dizionario dizionario milione milione piano piano portare portare quando quando autunno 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 difficile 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 rumore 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 gettare gettare via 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 car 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 scrivi impaurito chiuso autunno difficile rumore gettare gettare via via carta cravatta scrivi scrivi impaurito chiuso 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 come come eccellente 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 e e e e e e e forte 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 modello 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 biglietto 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 chitarra chitarra cane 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 bella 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 eccellente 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 e e e forti forte modello Modello Biglietto Biglietto Chitarra Chitarra Cane Cane Bella Mocca Bocca Bocca Giusto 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 Terra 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 Righello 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 Cugino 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 Volontà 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 Ufficio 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 Posto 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 Righello Cugino Cugino Volontà Volontà Ufficio Ufficio Rosa Rosa Posto Posto Metà Metà Vivere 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 Pane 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 Velocità Labbro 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 Collo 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 A A A A A Capo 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 Seguire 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 Perché? Vivere. Pane. Pane. Velocità. Velocità. Labbro. Labbro. Collo. Collo. A. A. Capo. Capo. Seguire. Seguire. Nube. Nube. Perché? Perché? Lontano. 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 Argento. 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 Gusto. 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 Pure. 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 Lungo. Lungo. Lungo Lungo Hamburger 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 Interruttore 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 Chiesa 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 Superiore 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 Piacere Lontano Lontano Argento Argento Gusto Gusto Pure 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 Lungo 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 Hamburger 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 Interruttore Interruttore Chiesa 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 Superiore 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 Piacere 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 Piatto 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 Con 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 Cosa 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 Sera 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 Crescere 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 mondo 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 chiedere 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 treno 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 formaggio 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 stasera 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 piatto piatto con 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 cosa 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 sera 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 crescere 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 mondo mondo chiedere chiedere treno treno formaggio formaggio stasera stasera pasto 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 addio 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 così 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 abbastanza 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 attraverso attraverso ricorda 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 amico famiglia roccia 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 Speranza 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 Vento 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 Pasto Pasto Addio Addio Così Così Abbastanza Abbastanza Attraverso Attraverso Ricorda Ricorda Famiglia Famiglia Roccia Roccia Speranza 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 Vento Vento Asciutto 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 Camion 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 Prima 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 Naso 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 Verdi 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 ginocchio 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 bagnato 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 bianca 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 uso uso meravigliarsi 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 asciutto asciutto camion camion prima prima naso naso verde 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 ginocchio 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 bagnato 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 bianca bianca bagnato uso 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 meravigliarsi meravigliarsi cina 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 estate leggere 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 viso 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 marrone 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 braccio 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 Pesce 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 Passo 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 Data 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 Tempesta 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 Leggere Leggere Viso Viso Marrone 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 Braccio Braccio Pesce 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 Passo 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 Tempesta Fine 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 Albero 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 Stesso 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 Appena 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 Scalata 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 Sorella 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 Bacchette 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 Minuto Minuto Strano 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 Povero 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 Albero. Stesso. Stesso. Appena. Appena. Scalata. Scalata. Sorella. Bacchette. Bacchette. Minuto. Minuto. Strano. Strano. Povero. Povero. Stretto. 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 Sillabare. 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 Prendere. Sillabare. Prendere. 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 Importa. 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 Gesso Studia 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 Parola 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 Fuoco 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 Nuovo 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 La neve La neve La neve La neve Stretto Stretto Sillabare Sillabare Prendere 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 Importa Importa Gesso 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 Studia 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 Parola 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 Fuoco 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 Nuovo Nuovo La neve La neve La neve La neve Partire, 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 sale, sale, sale. Accadere Erba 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 Sbagliato Sbagliato Coltello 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Pera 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 Spazzola Triste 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 Partire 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 Sale Sale Accadere Accadere Ode Grazie Due volte. Due volte. Pera. Pera. Spazzola. Spazzola. Triste. Triste. Telefono. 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 Chiamata. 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 Signora. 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 Insieme. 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 Opportunità. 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 forchetta piangere piangere affamato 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 tu telefono chiamata chiamata signora insieme insieme opportunità opportunità forchetta forchetta piangere piangere affamato affamato tu tu di di penna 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 dito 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 calzino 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 mezzo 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 gona gona inverno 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 orologio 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 o o o o o o Mano Penna Penna Dito Calzino Calzino Mezzo Mezzo Gonna Gonna Inverno Inverno Orecchio Orecchio Orologio Orologio O O O Mano Mare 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 Cantare Cantare Presto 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 Soffio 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 Pilota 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 Bambola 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 Vuoto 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 Festa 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 Presto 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 Infermiera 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 Mare Mare Cantare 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 Presto Presto Soffio Soffio Pilota Pilota Bambola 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 Vuoto Vuoto Festa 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 Presto Presto Infermiera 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 Introdurre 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 Pagina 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 Dipingere Dipingere Riposo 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 Quale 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 Primavera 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 Ciotola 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 Fare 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 Mela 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 Assetato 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 Introdurre Introdurre Pagina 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 Dipingere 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 Riposo Riposo Pagina Primavera Quale Primavera Ciotola Ciotola Fare Fare Mela Mela Assetato Assetato Io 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 Chiave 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 Gatto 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 Ora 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 Sabbia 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 Sedersi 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 Foglia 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 Solo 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 Madre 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 Abiti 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 Io Io B chiave gatto gatto ora ora sabbia sabbia sedersi sedersi foglia foglia solo solo madre madre abiti abiti lato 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 indietro gioco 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 attraversare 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 impostato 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 pericoloso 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 Visita. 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 Succo. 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 Spalla. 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 Marzo. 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 Lato. Lato. Indietro. Indietro. Gioco. Gioco. Attraversare. Attraversare. Impostato. Pericoloso. Pericoloso. Visita. Visita. Succo. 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 Spalla. Spalla. Marzo. marzo pantaloni trova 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 fra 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 inviare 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 ripetere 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 bellissimo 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 bicicletta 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 per per mettere per mettere per mettere stufa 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 pantaloni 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 trova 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 fra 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 stufa inviare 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 bicicletta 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 camminare camminare permette permette permettere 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 stufa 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 miyor is stufa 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 stufa